Amache slabbrate sotto i rami delle acace, dove i cacicchi rottano solfeggi e si fumano nuvole a forma di pera, solatie le ombre sradicate dai sassi. Da lungi crepita un sol di colt, serpeggiano nude, avide femmine. Maria Oana, appena entrata, s'accoscia sulle parole a vambera, mentre nell'urido bar s'appronta la vara a chibara con l'impronta genitale. Siamo fuori, come barconi, in balia delle onde.